Alfa Blue Team. Ecco ragazzi, un saluto a tutti. Il giorno 5 aprile del 2025 sono stato invitato da Stefano, insomma un personaggio importante di Alfa Blue Team, e ho avuto la possibilità di vedere una sfumatura di raduno di vecchie auto Alfa Romeo, ma la cosa più importante, ho visto una location di gran fascino, in un vecchio cascinale. Ci sono delle stalle che ormai non sono più stalle, insomma non ci sono più dei cavalli, ma è un deposito di vecchi veicoli Alfa Romeo, da autocarri a furgoni a corriere, ecco. Sono state messe da parte tracce di storia con tracce di ruggine, in attesa appunto di una decisione, ecco, di una sistemazione, di un restauro, ecco. Vedremo degli A12, degli A11, anche degli F12, ecco. Per dirti, l'F12 un furgone prodotto tra il 1967 e il 1983, inizialmente montava un bialbero con una cilindrata di 1290, e poi dal 73 in poi sono stati prodotti anche furgoni con motore diesel Perkins a 4 cilindri. Ma ragazzi dai, vai con il filmato, ecco. Grazie Stefano di questo grande invito, vai con questa splendida location. Ecco qua ragazzi, oggi 5 aprile del 2025 sono in direzione deposito veicoli Alfa Romeo, un po' di ruggine, un po' conservati, un po' da sistemare, e niente, vediamo cosa ci riserverà questa giornata. Oggi 5 aprile del 2025 ho avuto la possibilità di poter vedere tracce di deposito di Alfa Blue Team. Su invito del bravissimo Stefano ci siamo goduti così, con le sue parole, anche le spiegazioni di alcuni mezzi salvati dalla fiamma, alcuni pezzi unici, insomma chissà, in futuro qualche mezzo verrà restaurato. Ecco qua ragazzi, allora Alfa Blue Team vuol dire Alfa Romeo, per cui tantissimi mezzi, se non tutti direi tutti, Alfa Romeo, da questa splendida location, eccezionale ragazzi. Vai col filmato. Alfa Blue Team presenta veicoli storici conservati, tracce di ruggine, ma nulla fa paura. Eccoci qua carissimi amici appassionati di mezzi storici, siamo qua in una zona dove ci sono veramente dei mezzi particolari, e insomma il marchio, ragazzi, il marchio Alfa Romeo. E qua sono in compagnia del bravissimo Stefano, ecco. Ciao. Che ve lo faccio vedere. E insomma Stefano, dacci così una sfumatura molto veloce di questi mezzi. Una cascina dove prima tenevamo gli animali, le mucche, adesso teniamo i cavalli vapore dell'Alfa, e abbiamo un po' di carciofini, un po' di ruggine come piace a Marvin. Esatto. E abbiamo qui un Romeo, trasporta cavalli, tutti i mezzi in attesa di un futuro restauro, quando poi avremo più spazio in Alfa Blue Team per esporli. Ecco qua, vi do così, perché siamo qua, abbiamo il tempo un po' ristretto, vi do così una sfumatura. Comunque ragazzi, di che anno è questo? Non sai più o meno? Questo qui è già un Romeo II, quindi sono fine anni 50. Primi anni 60. Questo partirebbe quasi? Questo sì, l'abbiamo messo in moto non tantissimo tempo fa. Insomma ragazzi, guardate un po' la bellezza di questo bellissimo... Prima trasportava pianoforte, poi si è messo a trasportare cavalli. Questo bellissimo Alfa Romeo. Poi questo è un raro A11, perché A11, A12, che era il sostituto del Romeo. Doppia cabina. Hanno fatto sì, la 11 e la 12, la 11 per entrare nei servizi, fare i servizi cittadini, quindi con una portata leggermente più bassa solo per entrare in centro città, se no era una 12 a tutti gli effetti. Questo è raro perché appunto è una 11 che già ne hanno fatti poco, e poi anche doppia cabina. Doppia cabina. Apparteneva qua al comune di Salsomaggiore, zone Parma. C'era un nostro amico che lavorava lì e... Ecco qua. E allora poi ce
E niente, come vedete, insomma, per fortuna che hanno salvato questi mezzi, la testimonianza c'è, insomma, ecco qua. Poi vi facciamo vedere, poi una 12, intanto vediamo qua su una sfumatura di Alfa 6, qua mi dice per ricambi, infatti tuo papà diceva per la prima nostra, però poi ti spiace sempre cannibalizzare auto complete, allora va a finire ecco qua che l'abbiamo sempre lasciata completa, auto per ricambi, e poi qualche pezzo che ci abbiamo bisogno lo compriamo nuovo. E poi qua diceva tuo papà, insomma, un glorioso A12 sì, che è una 12 che abbiamo usato tanto, perché quando ci siamo trasferiti i primi anni 90 dalla vecchia sede dell'Alfa Blue Team, ci siamo trasferiti a Milano, questo l'abbiamo usato come mezzo per trasportare tutti i nostri ricambi e quindi l'abbiamo, diciamo, usato tanto. Ecco qua ragazzi, salutiamo anche gli amici del Circolo Italiano Camion Storici e Cristiano Polliti, che insomma anche grazie. Ho trovato tanti di questi esatto che ci sono qua, poi vedrete guardate qua un bel pianale lungo, insomma ne ha fatti trasporti negli anni 90, ha portato di tutto. E niente, adesso vi faremo vedere ancora qualcos'altro. Ecco qua, insomma, sono belle sfumature perché insomma sono auto vissute come piace a me, ecco, insomma non sono state mandate dal demolitore. E niente, qua Stefano siamo sempre qui è una 12 camper della Orlandi, comprato preso noi dal primo proprietario, una persona un po' era andata avanti con l'età, non ci era affezionato, però non lo usava più, non voleva venderlo, e avevo detto allora venga qui a vedere cosa abbiamo messo insieme per vedere dove va a finire, che non siamo commercianti che poi li rivendono. Infatti allora è venuto, è piaciuto il posto e tutto, esatto, guardate un po' il posto, insomma ragazzi, guarda, il fascino di questo luogo è proprio la location dove sono situati questi mezzi, e anche perché sono belli vissuti, insomma è proprio da lasciare così, ecco. Poi vi faccio vedere qua un Alfa, mi dicevi stile brasiliano questa? Questa sì, è la 2.3, la Rio, i 2.3 che facevano bella. in Brasile con l'FNM, di proprietà dell'Alfa. A un certo punto poi ho comprato anche le quote. Questa qua avrà un futuro, anche questa ricambi? No, questa è da ricambi, noi il nostro socio ce l'avevamo 2 già a posto, questa era in più, sono pezzi, comunque, dai, i pezzi sono specifici, sono rari, allora diciamo l'abbiamo salvata, però non restauriamo. E poi l'altra Alfa 6 seconda serie, sempre per ricambi per le nostre, ma abbiamo preso una volta un paraurti che ci serviva, ma comunque ragazzi, è bello vederle anche così, E poi guardate un po', un'altra bella chicca questa. Questo è simpatico, è un F12 camperizzato, un furgone camperizzato, quindi diciamo camper puro. Deve aver girato tanto con tutti gli adesivi che c'ha. Sì, infatti erano interessanti gli adesivi, ho visto. Tanto. Bello. Quando avremo più posto, magari in una fruttin da esporre, faremo qualche restauro conservativo. Guardate un po' ragazzi, insomma, una sfumatura così, però guardate, bellissimo. E poi ecco, andiamo qua ancora su, intanto vi faccio vedere qua traccia di adesivi, perché qualcuno mi chiede sempre, ma quando vedi gli adesivi riprendili perché non si vedono proprio più. Ecco qua. Chissà fino a quanti anni avrà girato, penso, insomma, anni 80 così. Sì, vedendo degli adesivi. Sì. Al P-Tour vedo anni 80 sicuramente. Sì. Ma comunque è sfruttato, dai. Bello. Corso IP, guarda, questo è 1984. Per cui, ecco, negli anni 80. E poi uno dei primi che ha comprato papà, questo qui. Poi un altro F12. Questo è molto interessante perché è un F12 pulmino, purtroppo poi svuotato dagli interni, usato come furgone, come spesso succedeva, della Introzzi. Bello anche questo. Bel bicolore. Bel bicolore, esatto. Ecco, dai, insomma, ragazzi, poi vediamo, facciamo vedere qua un'altra Alfa Romeo. Sì, questa è quasi una scocca di una 2.6 berlina. Anche questa donatrice? Ma c'è poco oramai, purtroppo da donare, questa qui l'avevamo già trovata così senza. Ecco qua, come dico sempre, la corsa è contro il tempo, oggi le trovi, poi domani chissà, ecco, si dovrà fare una donazione. E poi ecco, guardate un po', mi piace questo furgone con la sua portiera vissuta, ecco. E niente, insomma, adesso andiamo a vedere qua gli ultimi. Questa è una 12 autoemoteca. Praticamente era un negozio questo. Questo facevano, sì, girava, diciamo l'Avis, girava per fare
ecco. Per fare gli esami del sangue. Per cui era un di servizio sanitario, Sì, un negozio. diciamo, Ok. di Avis. Di Avis. Delle ringrozzi anche lì che poi negli anni hanno vinto. E poi ragazzi vi faccio vedere qua traccia di ambulanze Poi militari. Ci sono, sì, 2 F12 ambulanze militari, già la serie dopo, quindi con i maschierini in plastica. Queste ne avevamo prese 3, una è andata al nostro socio che era interessato, 2 abbiamo tenute noi e purtroppo non sono molto complete, quindi quando le restaureremo di 2 ne dobbiamo fare 1. Beh certo, dai. Comunque tanto ci sono. Però almeno abbiamo guardate un po'. dentro le sue barelle. E questa è una 12 camper molto vissuto. Sì, bello anche questo. La cellula dietro vetroresina, quindi è salda, la cabina invece è completamente marcia, soprattutto nell'attacco tra la parte in vetroresina e la parte in lamiera. Sì. L'antigelo, quindi sì. Ecco qua, poi siamo qua nel finale, qua abbiamo ancora traccia di soccorso militare qua e niente, insomma. Faccio vedere. Un F12 per Minoteca. Ecco, paninoteca. Si vede subito la carrozzeria che è Minonzio, che faceva parare le pipe dei puri. Simpatico anche questo qua. Sì. E qua un altro bel pezzo, insomma, guardia di finanza. Bello, sì, diesel, guardia di finanza preso da Politi. Insomma, un bel F12. Questo è bello, a 33.000 km penso originali. 33.000 km. Si vede il dentro comunque ancora bello con il portafucili è bello allestimento. Ecco qua. Direi che insomma, guardate un po' qua la scritta guardia di finanza. Ecco qua, bello insomma. Ecco, vi abbiamo fatto vedere così una prima parte e insomma direi che è un luogo molto affascinante. Sono contento che qua il bravo Stefano mi ha invitato. Ecco, io insomma mi piace mettere da parte queste testimonianze, per fortuna ci sono persone che hanno salvato queste tracce e niente, insomma rendo onore qua ai loro sforzi e sacrifici, ecco. Grazie Stefano intanto. Grazie a voi. Ecco, insomma, grazie dell'invito. Per tenere sempre memoria storica. Esatto. Ecco qua il retro di questa Alfa 2006, qua vi faccio vedere così un po' il retro adesso. Ecco dei mezzi che abbiamo visto, ecco, appassionati qua di vecchi mezzi qua, Alfa Romeo, insomma. Saluto un po' tutti gli amici che amano il simbolo Alfa Romeo, saluto Max, saluto anche Antonio da Sant'Arsenio, Demis, saluto Antonello che sta nelle zone di Arezzo, appassionato di Alfa 6 e tutti qua, guardate un po' questa Alfa Romeo 2003 versione brasiliana, bella, insomma ragazzi, dai andiamo a vedere la seconda parte. Ragazzi, con questo vi saluto, adesso vi faremo vedere la seconda parte che anche quella è interessante, tanto godetevi questa. Ciao a tutti. Ecco ragazzi, così un piccolo ritrovo raduno Alfa Romeo e niente, lo portiamo così in saccoccia. Gente un po' spazientita, vuole già andare a mangiare e allora vi faccio vedere così una sfumatura di Alfa Romeo qua. Guardate qua che bella questa Alfa Romeo 6. No, è sempre passato gli altri. Ecco qua, dai, ci godiamo così l'uscita delle auto, appassionati qua di Alfa Romeo, spettacolo, famoso Alfa 6, questa dovrebbe essere un Alfa 6C. Vediamoci insomma le auto che passano qua, CTV. Qua appassionati qua di vecchi Alfa Romeo.
anteguerra questa. C anche questa cabriolet, spettacolo, dalla Svizzera. Guardate qua, godete, appassionati qua di Alfa Romeo, vediamoci così l'uscita di queste auto. Bellissima questa GT. Eccola qua, la Spider qua. Insomma questa, io preferisco l'Arna, ecco, però insomma auto sportiva. Guardate un po'. Ciao carissimo. Altra GTV, bellissima 2000 Giulia T. Questa è un'altra Spider. Tutto un po' tutti gli amici appassionati di vecchi Alfa Romeo. Questa non c'entra nel parco vecchie. Questa bellissima Giulietta, mi sembra Spider veloce o sprint veloce, mi sembra. Eccola qua, Giulietta sprint veloce. Sì, non aveva nulla della Spider. Ciao carissimi, Ciao. moderna. Ah, non c'è paragone ragazzi, non c'è paragone. Ecco ragazzi, dato che le Alfa Romeo sono andate tutte via, voglio godere questa Giulia, questa Alfa Romeo Giulia. Improvvisiamo il tutto, mi sembra che è anche vissuta. Appassionati qua di vecchi Alfa Romeo, guardate un po' questa Giulia, ecco qua. Vediamo qua il signore, come ti chiami? Io Paolo, Parigi. Bravo Paolo, va bene sta macchina? Perfetta. Ecco qua, di che anno è questa? 67. 77. 120.000 km. 120.000 km. Sì. Mi piace perché è vissuta, è viva, vero? Guardate la traccia di Arna. Ah, io amo le macchine conservate. Bravissimo, mi raccomando, mi piace molto. Infatti ho detto qua è da... Mi fai sentire il sound? Adesso parti? No, io devo cercare un accendino. Ho capito. Un accendino. Ecco qua ragazzi, intanto ci godiamo questa traccia di Alfa Romeo Giulia, insomma abbastanza vissuta, come diceva qua il signor Paolo. È una Giulia Super. E niente, insomma, eccola qua. Nel suo dettaglio, nel suo particolare, targa storica, che volete di più. Saluto un po' tutti gli amici appassionati di vecchi Alfa Romeo, saluto anche Max, insomma un po' tutti quelli che amano l'Alfa Romeo. Eccola qua, l'ho fatta vedere così molto veloce, vediamo se poi esce e avremo il piacere di gustarci così il sound. Tanto vi faccio vedere qua un Alfa Romeo Arna T, che insomma è tenuta molto bene, un bel colore, Alfa Blue Team qua. Eccola qua, il suo spoilerino dietro. E anche questa, insomma, a differenza delle auto moderne, fa ancora la sua bella figura. Ecco qua, se mi dovessero regalare una Stelvio o un'Arna, scelgo l'Arna. Ecco qua, vi ho fatto vedere traccia di sfumatura, insomma guardate un po' la location, bella, primavera. E niente, insomma, vediamo qua questa bellissima Alfa Romeo Giulia Super. Ecco ragazzi, siamo ai saluti finali, termina così questa prima parte di sfumatura di questa splendida location gestita da Alfa Blue Team. Ecco, avremo poi modo di vedere anche le vecchie corriere.
E ringrazio appunto questo bellissimo gruppo Alfa Blue Team, Stefano, anche il papà, e un po' tutti quelli che ci lavorano dentro. E voglio ricordare così agli appassionati di vecchi Alfa Romeo che ci sarebbe la possibilità, oltre che organizzare un bellissimo incontro presso il museo Alfa Blue Team, ci sarebbe anche così magari da organizzare il tracciato per arrivare a questo splendido Cascinale e vedere questi diciamo vecchi veicoli, insomma, in attesa di restauro. Ecco, pensateci, perché sarebbe una bellissima iniziativa, ecco. E niente, dal raduno così di auto storiche, insomma, hanno fatto così un tracciato e sono passate anche in questa zona di campagna a vedere questo splendido, esatto, come dicevo, deposito di vecchi veicoli Alfa Romeo. Ragazzi, pensateci, è una bella alternativa che Alfa Blue Team ci regala. Ragazzi, ciao a tutti, alla prossima puntata.